Sì, o zietto, o zietto, e allora, come la cifasta è atto sull'ruzza rosa, ma soprattutto come la cifasta le donne di pulsi di dito e costanza? Allora, per fissa ci state pigliando? Ci pare che non lo sa, ci pulsi di dito e costanza. Sì, ma che state dicendo più? No, ma questo è sempre stata una malattia. Ma qual è la malattia? Sì, ti piace che siete malati. Quindi, a me piace il canoscio, eh? Ma ci siete ben giuventura. Sì, le voce nani stavano che a facci. Sì, sempre i soliti furbetti. Franco, Franco, vogliamo tutti raggiungere questo numero di giù, non è no? Ti pare che non lo sa, ci pare che fanno il signore a farsi la città. Che scopreremo? Che scopreremo? Vero, che scopreremo. Ma ora non lo vado più scuola se la va ben reggisso. Ma non lo vado più scuola, ma non lo vado più scuola. Ma non lo vado più scuola, ma non lo vado più scuola. E danno tutti piccoli a tacchetta. Forza! Ma tu non ci state lasciando la finta, tu lo vado fare a cantare. Vi ricordo qui, lo vado più sargi. Ma non è finita, perché stavate un cimentario in tale seguito? E ora non è solo il mio proprio fisso, eh? Ora è fumo!